Omicidio a San Bonifacio nel Veronese, 49enne uccide il compagno con una coltellata alla schiena durante un litigio, la donna fermata dai carabinieri dopo il delitto. Scarcerato in Germania il camionista 62enne che ha investito e ucciso l'ex campione di ciclismo Davide Rebellin. Era stato arrestato giovedì scorso. Il giudice tedesco ha sospeso l'arresto provvisorio in attesa della decisione finale sull'estradizione. Congresso Lega, Marcato ufficializza il ritiro della sua candidatura e attacca hanno ucciso un sogno nel mirino il Carroccio trevigiano che ha deciso per Manzato l'avvertimento: chi vince non tocchi i miei sostenitori o mi impegnerò a far perdere voti ogni giorno al partito. Esplode la rabbia delle famiglie arcobaleno dopo la decisione della Procura di Padova di dichiarare illegittimi gli atti di nascita registrati dal sindaco Giordani. Stiamo subendo un attacco politico. Orrore a Bassano con il ritrovamento in alcuni cespugli di un'ampolla contenente un feto di 6 mesi. Analisi sul reperto e indagini dei carabinieri. Non è esclusa l'ipotesi satanista. Resta gravissimo il 39enne colpito a Castelfranco ieri da un violentissimo pugno dopo una lite per una mancata precedenza in auto. Ma il giovane pugile è scappato e poi ritracciato si difende: mi sono difeso. Non vuole pagare un farmaco, in preda alla furia distrugge il negozio e aggredisce il titolare, un medico, mordendolo al braccio. Attimi di terrore in via Piave a Mestre. L'uomo, uno straniero, bloccato poco dopo dalla polizia. Alla via il piano di restauro della Basilica di San Marco grazie ad oltre 3 milioni di euro stanziati dal Ministero della Cultura, interventi in 2 aree fortemente danneggiate dalla salsedine. Edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Questi i titoli di stasera, ma subito il sondaggio su uno dei temi di cui parleremo anche nel corso del nostro telegiornale e di cui si dibatte in queste ore a livello nazionale. Stop ai figli con 2 mamme, è giusto? Questo è il quesito. Sì, 0422 1626 691, 0422 1626 690. Se la risposta è no, la chiamata è gratuita, l'esito questa sera nel corso di Ring. Veniamo alla cronaca, colpito da una coltellata alla schiena che gli ha perforato un polmone. Non c'è stato nulla da fare per un 46enne di San Bonifacio, morto praticamente sul colpo. A colpirlo la compagna di 49 anni, fermata poco dopo dai carabinieri. Il fatto è accaduto nel pomeriggio, intorno alle 14:30. Ancora pochi dettagli forniti dai militari. Da una prima ricostruzione sembra che l'aggressione mortale sia arrivata al culmine di una lite tra i due. La politica, dopo settimane difficili e cariche di polemiche, oggi l'annuncio dell'assessore regionale Roberto Marcato che ritira la sua candidatura alla segreteria regionale del Carroccio. Con il cuore in gola, e credetemi è davvero difficile per me, ma per il bene di questo partito che amo in maniera viscerale, io ritiro la mia candidatura. Ritiro la mia candidatura perché amo questo partito e perché hanno ucciso un sogno. Abbandona la corsa alla segreteria regionale della Lega. Roberto Marcato lo comunica definendola la scelta più difficile della sua vita politica. La notizia era già nell'aria, mancava solo l'ufficialità, arrivata dopo una notte travagliata. L'assessore regionale ammette di aver preso la decisione da solo dopo un lungo e difficile periodo in cui è stato attaccato da una parte del suo partito, la cosiddetta ala salviniana, e in ultima battuta colpito anche dal fuoco amico della frangia trevigiana dei suoi sostenitori che hanno preferito la candidatura di Franco Manzato. Abbiamo avuto per mesi qualcuno che insomma ha fatto di tutto perché io non mi candidassi o arrivassi comunque sfinito, debole, sfilacciato al congresso, e questo l'avete certificato voi mille volte e non serve che io aggiunga altro. Dall'altra parte c'era tutta una parte del partito molto consistente che aveva chiesto a gran voce la mia candidatura, che a un certo punto si è messa in testa che invece c'erano candidature più forti delle mie. Sabato cosa farà? Ma non lo so ancora, dipende anche da come sarà il tempo. Marcato non ha espresso nessuna intenzione di voto al congresso regionale di sabato. La sua preoccupazione è per il futuro del partito, che in Veneto ha già perso molti consensi. Nel 2024 ci sono le europee, poi nel 2025 la corsa alla regione in cui si deve definire il dopo Zaia. L'assessore regionale, ricordando le sue vicissitudini in Lega e la sua resistenza alle epurazioni tosiane degli anni passati, si sfila dalla corsa alla segreteria regionale del Carroccio, non senza polemiche, con un avvertimento ben preciso. Se da domenica chiunque vinca
toccherà uno solo delle donne o degli uomini vicini al sottoscritto, io mi impegnerò ogni minuto della mia vita per far perdere al partito l'1% al giorno. Non è una minaccia, è una presa d'impegno. Ed è dunque ufficiale la sfida tra Alberto Stefani e Franco Manzato per il congresso regionale di sabato della Lega. Ieri sera il commissario del Carroccio era ospite di Ferdinando Avarino a Ringhe. Allora sentiamo un passaggio della sua intervista. Io quello che credo sia importante è quello di confrontarsi sui programmi, di confrontarsi con i militanti, di confrontarsi con la base su un programma di rilancio del movimento e di farlo soprattutto dopo 2 anni e mezzo di pandemia che ha sicuramente colpito il nostro movimento politico ed è necessario adesso attuare questo programma di mandato che io tra l'altro ho presentato articolandolo in ben 15 punti. Abbiamo vissuto di tutto in questi anni, no? Di tutto, compreso tra l'altro alla recente espulsione del Boron. A proposito, ci sono novità sul federale che ha valutato la sua opposizione all'espulsione? I ricorsi sono stati respinti, ma questo già da giorni. Sì, sicuramente sono stati anni in cui si è detto di tutto e di più. Si era detto che i congressi non si sarebbero mai celebrati, siamo la prima regione in Italia ad aver concluso tutti i congressi provinciali e a celebrare per primi il congresso regionale del partito. Quindi credo che questo sia anche fondamentale per mettere a tacere tanti discorsi e tante discussioni che forse non avevano neanche il motivo di esistere. Ma lei quanti delegati ha adesso? Ma questo si può i delegati sapere? liberamente, liberamente, quindi però insomma, si sa non è chi giusto, sta è con me chiaro che chi corre per vincere cerca chiaramente di vincere e di avere la maggioranza dei delegati e quindi intanto questo... per presentare la candidatura deve averne tra 60 e 95, giusto? Esattamente, quindi fino a mercoledì mattina alle 8 fino a mercoledì mattina poi c'è il deposito delle candidature e da lì si inizierà poi la fase diciamo prettamente congressuale. L'altra parte che si presenta, pare si presenti in contrapposizione a lei, che Lega rappresenta? Quella un po' più storica, quella trevigiana di un tempo, che cos'è quella? Ma bisognerebbe chiedere a loro questo sì, lo so, ci piacerebbe incontrare anche Manzato, ma io vedo continuo lungo il mio percorso, che è un percorso di sicuramente rinnovamento del partito, ma tenendo conto dell'esperienza, perché credo sia sempre fondamentale unire queste due cose che in Lega hanno sempre garantito anche a questo movimento politico di sopravvivere nel corso degli anni, tant'è che è l'unico movimento politico che mantiene il simbolo da 30 anni a questa parte, ha saputo mantenere figure che hanno più esperienza accanto a inserimenti giovanili che hanno garantito anche l'energia adatta. È stato scarcerato il camionista tedesco 62enne che ha investito e ucciso il 30 novembre scorso a Montebello Vicentino l'ex campione di ciclismo Davide Rebellin. Wolfgang Rieck era stato arrestato giovedì scorso con l'accusa di omicidio stradale ed omissione di soccorso su mandato europeo emesso dalla Procura di Vicenza. Secondo quanto trapela, il giudice tedesco ha sospeso l'arresto provvisorio in attesa della decisione finale sull'estradizione dell'uomo. L'autotrasportatore uscito dal carcere di Münster nel pomeriggio ha ottenuto una sorta di obbligo di firma settimanale. Esplode la rabbia delle famiglie arcobaleno dopo la decisione della Procura di Padova di dichiarare illegittimi gli atti di nascita registrati dal sindaco Sergio Giordani. Il colpo è stato molto duro, è vergognoso e inaccettabile per un paese civile. La seconda mamma non è prevista nel diritto italiano e neppure la possibilità della donna di assegnare al figlio biologico il cognome della propria compagna. Queste le motivazioni che il procuratore aggiunto Valeria Sanzari ha espresso nell'impugnazione degli atti di nascita dei bambini di coppie omogenitoriali registrate a Padova dal 2017. Tutti e 33 gli atti di nascita sono stati dichiarati illegittimi. La prima raccomandata arrivata riguarda il primo caso, quello di una bambina con 2 mamme registrato nell'agosto del 2017. Le famiglie arcobaleno sono pronte a combattere contro questa sentenza. Nei prossimi giorni potrebbe essere organizzata una manifestazione. Abbiamo tantissima rabbia in corpo, siamo scosse, stiamo malissimo e tutte le mamme sono
hanno la voglia di fare qualcosa come abbiamo sempre fatto. Infatti come associazione Famiglia Arcobaleno noi appoggeremo ogni famiglia che si costituisce in giudizio. Il ricorso verrà discusso in udienza il prossimo 11 novembre. La procura chiede di rettificare l'atto di nascita ritenendo illegittima l'indicazione del nominativo della seconda mamma. La giovane età dei bambini coinvolti esclude che la modifica del cognome come richiesto possa avere ripercussioni sulla vita sociale, viene spiegato in un passaggio del ricorso del procuratore di Padova Sanzari, ma questo è uno dei punti che maggiormente contestano le famiglie arcobaleno. Per il bambino cosa cambia? Perde prima di tutto la propria identità familiare, poiché avendo vissuto per 6 anni con doppio cognome lo inizia a scrivere perché sta per andare alla prima elementare e quindi vedendosi privato di uno dei due si fa le domande del perché, quindi si sente in mancanza. Inoltre perde uno dei due genitori, quindi la tutela legale, perde la possibilità di essere accudito legalmente qualora stessi male, perde anche tutta la parte della famiglia del secondo genitore perché perde tutti i parenti, tutti i legami familiari legalmente. Dopo questa decisione molteplici le reazioni politiche a partire da quella proprio del sindaco di Padova, Sergio Giordani. Io devo ancora confrontarmi con i miei legali, come sono confrontato la prima volta, che hanno inviato degli indirizzi che io poi, per solita mia, ho fatto i miei, però devo ancora incontrarli e vediamo cosa mi dicono. È una posizione d'attesa quella del sindaco di Padova, Sergio Giordani, dopo la decisione della procura di impugnare gli atti di nascita dei figli delle coppie formate da 2 mamme. Io sono tranquillo, sereno, non ho nessun problema, nel senso, per carità, loro fanno il loro lavoro. Io l'ho fatto, me l'ho detto ancora in aprile, per mia coscienza, per cui non posso pensare di vedere bambini e bambine, da serie A a serie B, non esiste. Per cui, non tranquillo, sereno, non è la battaglia contro nessuno, no. Io chiedo solo che il governo magari faccia chiarezza a questo punto, mi sembra doveroso. Sul fatto che sia necessario colmare il vuoto legislativo è d'accordo anche l'assessora ai servizi demografici di Padova, Francesca Benciolini. In questo momento noi dobbiamo aspettare che le cose prendano il loro corso, che il Tribunale si esprima e magari questo potrà diventare l'occasione per sollecitare ancora una volta il Parlamento a legiferare su questo tema, perché è un tema presente su cui gli enti locali riscontrano ogni giorno una quotidianità che va avanti, un tema di diritti dei bambini e delle bambine, quindi il nostro ruolo in questo momento è continuare un advocacy anche insieme a tanti altri enti locali con cui ci siamo visti il 12 maggio a Torino. Il Parlamento trovi la responsabilità di arrivare presto ad una legge giusta e rispettosa delle persone, ha detto invece il segretario veneto del PD, il senatore Andrea Martella. La destra la smetta con l'accanimento ideologico contro dei bambini e prenda atto che ciò esiste nella società. Le elezioni politiche scavalcano i confini regionali. Il ministro e leader leghista Matteo Salvini, invece, se la magistratura è intervenuta, avrà dei motivi per intervenire. Sostengo che l'amore è bello e libero, ma per quel che mi riguarda i bambini vengono al mondo se ci sono una mamma e un papà. Le procure non intervengono perché questo o quel ministro o un politico dicono qualcosa. Anche il ministro ai rapporti con il Parlamento, Luca Ciriani, ha sottolineato come la procura abbia applicato la legge e che i sindaci non ne siano al di sopra. La segretaria del PD, Ellie Schlein, è intervenuta invece sostenendo il sindaco Giordani. Un forte abbraccio al sindaco di Padova e le famiglie di quei 33 bambini, ha detto. Durante un'operazione antidroga dei carabinieri di Bassano del Grappa viene scoperta tra i cespugli un'ampolla contenente il feto di un bambino, una scoperta che lascia aperte ipotesi anche inquietanti, tra cui quella del satanismo. Un feto di 6 mesi nascosto tra le foglie di un cespuglio. Una macabra sorpresa, quella dei carabinieri di Bassano del Grappa durante un'operazione antidroga in zona Varrovina, a nord delle campagne bassanesi, a seguito di alcune segnalazioni sospette da parte di alcuni residenti della zona.
Era qualche giorno fa quando le forze dell'ordine impegnate nei controlli stavano setacciando una zona verde, in particolare un cespuglio solitamente nascondiglio di sostanze stupefacenti. Ma questa volta, tra il fogliame e i rami, al posto di ovuli di eroina e cocaina, l'amara sorpresa, il cadavere di un feto di circa 6 mesi immerso in un liquido trasparente e custodito in un'ampolla di vetro. Immediata la segnalazione da parte dei carabinieri alla procura di Vicenza. Secondo le prime analisi si tratterebbe di un vaso di conservazione con all'interno un feto ospedaliero protetto dalla formaldeide, una sostanza utilizzata per impedire l'alterazione di materiale biologico. E se da una parte è ipotizzabile che il vaso provenga da una struttura sanitaria o un laboratorio scientifico, dall'altra il motivo per cui fosse nascosto tra le foglie di un cespuglio rimane ad oggi un mistero. Sono molte infatti le domande a cui gli inquirenti cercheranno di rispondere nelle prossime settimane. Un giallo, quello di Varrovina, che al momento apre diverse strade. Il timore infatti è che dietro al ritrovamento possa esserci un vero e proprio mercato clandestino destinato a riti occulti. Un'ombra, quella del satanismo, che torna a inquietare il territorio. Occultismo, sette e riti di iniziazione. Una città, quella di Bassano, che questa mattina si è risvegliata nel terrore di una vicenda dai contorni ancora tutti da chiarire. A Castelfranco Veneto per il pugno sferrato da un 23enne pugile che ha ridotto in fin di vita un 39enne al culmine di una lite in strada. Ho agito per difendermi, ha detto il giovane, restano disperate le condizioni dell'uomo. Sostiene di essersi difeso da un tentativo di strangolamento il 23enne pugile accusato di aver ridotto in fin di vita il kosovaro di 39 anni che ancora si trova ricoverato in prognosi riservata al Cafoncello di Treviso. E questo è il culmine di una lite forse per una mancata precedenza nei pressi dell'Eurobike al lago di Castelfranco Veneto. Non sarà facile per gli inquirenti ricostruire il pomeriggio di follia vissuto in via Pagnana, dove all'indomani restano le tracce di sangue sulla strada. È qui che il 39enne residente a Loreggia ha sbattuto violentemente la testa dopo aver ricevuto un pugno al volto sotto gli occhi impietriti della fidanzata. Ma andiamo con ordine. Non sono nemmeno le 18 quando il kosovaro con la compagna sta uscendo dal parcheggio dell'Eurobaita, quando incrocia l'auto del 23enne albanese di origine residente a San Martino di Luperi, che invece sta entrando per andare in palestra. Ho fatto la giornata in spiaggia, andava verso casa e ha incrociato il 23enne che si vede che ha tagliato la strada o cosa, cioè sempre per sentito dire, perché sono arrivato che era già in barella, stava andando via con l'elicottero, quindi. Marco è uno dei titolari del noto locale della Castellana, conosce sia il kosovaro che la sua ragazza, titolare di un negozio poco distante, è lei stessa in quei frangenti a contattarlo. La ragazza sul mio numero, cioè, mi ha chiamato, è successo questo, non capivo neanche cosa era successo, sulla curva i cancelli perché mare era agitata e ho tardato un po' a arrivare perché non ero ancora a casa. E sono andato là, c'era già quello del suo e tutto quanto, stavo intubando e portando via. Nonostante l'uomo sia a terra, il 23enne scappa, ma sarà identificato poco dopo. Ha raccontato ai suoi amici più stretti di essersi difeso vedendosi minacciato e di trovarsi sotto shock. In pronto soccorso gli è stata data una prognosi di 10 giorni. Ha riportato delle lesioni al collo compatibili con una colluttazione. Il giovane pugile è attualmente denunciato per il reato di lesioni, ma la gravità dell'accusa potrebbe cambiare in base al quadro clinico del 39enne. I rilievi dei carabinieri guidati dal comandante Enrico Zampolli sono proseguiti tutto il giorno. Sul posto anche il sindaco di Castelfranco. Non trovo alcuna giustificazione che succedano questi atti così di violenza, di rabbia per una mancata precedenza. Io non riesco a capire cosa stia succedendo dopo la pandemia con questa gente sempre più arrabbiata e che poi sfocia in queste cose sulle quali poi si paga dazio per tutto il resto della vita. Alla Baita al Lago, dove il kosovaro eseguiva spesso dei lavori con la sua impresa, si guarda il Cafoncello. Mi viene mago adesso però capisco cosa dispiace perché lo conoscevamo abbastanza bene. Adesso è lì al Cafoncello, immagino che facciate il tifo per lui. Certamente, sì, siamo con lui. Non voleva pagare un farmaco e per questo ha distrutto il negozio e aggredito il titolare e un medico. Attimi di terrore questa mattina in una farmacia di via Piave a Mestre. È stata una brutta situazione anche perché inaspettatamente arrivare un'aggressione dentro un negozio con clienti dentro. Ci sono anche persone di una certa età che sono state molto scioccate da quello che è successo.
A parlare ancora sconvolto è un dipendente della farmacia L'Europa in via Piave a Mestre, all'angolo con via Cavallotti, che questa mattina poco dopo le 9 ha assistito a un episodio di violenza all'interno del negozio. Un uomo straniero, con tutta probabilità sotto l'effetto di qualche sostanza, è entrato come una furia sotto gli sguardi scioccati dei clienti presenti. Voleva portare via un farmaco per curare la scabbia senza pagarlo e al diniego è andato in escandescenze, iniziando a buttare a terra quello che gli capitava sotto mano, mettendo la farmacia a soqquadro. Siamo dovuti intervenire per fermarlo, perché ha aggredito anche il titolare. Al titolare infatti è stato rotto il dito di una mano, mentre un medico che è andato subito in suo aiuto è stato morso al braccio sinistro. Le volanti della polizia sono arrivate quasi subito bloccando l'aggressore, mentre gli esercenti vicini si sono barricati nei negozi per paura. Nel frattempo il titolare della farmacia si è recato al pronto soccorso e sporgerà denuncia per l'aggressione subita. Dalle prime informazioni l'aggressore non sarebbe una persona nota nella zona. Ci fermiamo per la pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta, al via il piano di restauro della Basilica di San Marco, grazie ad oltre 3 milioni di euro stanziati dal Ministero della Cultura. Giornata storica per la Basilica di San Marco, con la firma siglata tra Soprintendenza Archeologia, Belle Arti e Paesaggio per il Comune di Venezia, Ministero della Cultura e Procuratoria di San Marco. È stato avviato un piano di interventi di restauro nella Basilica grazie all'acquisizione di un generoso finanziamento di 3 milioni e 300 mila euro ottenuto dal Ministero della Cultura nell'ambito del piano strategico Grandi Progetti Beni Culturali. Ora che la Basilica è protetta, la riportiamo all'antico splendore, eliminando i gravissimi danni interni dell'acqua alta. E lo stiamo facendo nel modo più efficace, con grandi competenze e soprattutto con grande consonanza, perché istituzioni pubbliche e enti privati sono tutti dalla stessa parte in questa grande sfida. Gli interventi di restauro interesseranno principalmente i rivestimenti lapidei dell'ala nord del nartece, l'atrio della Basilica e la cappella del Santissimo Sacramento, fortemente danneggiati negli anni dalla salsedine delle alte maree, lavori indispensabili mirati a conservare preziosi marmi e mosaici di un bene considerato in tutto il mondo patrimonio dell'umanità. Per quanto riguarda l'intervento sui rivestimenti, le cruste marmoree di rivestimento interne dell'ala nord del nartece, è previsto di smontarne la maggior parte per poterle desalinizzare in acqua. E per quanto riguarda invece il mosaico che contorna l'altare del Santissimo, l'intervento prevede un'applicazione di impacchi di estrazione dei sali fondamentalmente. Tra le 29 imprese selezionate in tempi record in un'aperta gara d'appalto ne sono state selezionate 7. L'assegnazione se l'è aggiudicata per l'importo complessivo l'impresa RTI Lares Lavori di Restauro di Venezia. Mi pare che questo sia un bel esempio di efficienza amministrativa e soprattutto di collaborazione tra enti. Data la complessità, il tempo richiesto dalle operazioni di restauro è stimato in 2 anni e 4 mesi. È davvero tutto, previsioni del tempo, grazie per averci seguito, buona serata. Ad accogliervi sarà Conegliano. Bentrovati al meteo. L'anticiclone infuoca l'Italia, tempo buono e clima caldo sul nostro territorio. Il dettaglio di mercoledì 21 giugno. Sul Veneto sarà una splendida giornata soleggiata, cielo per lo più da sereno a poco nuvoloso, salvo locali modesti addensamenti nel pomeriggio sui rilievi, ma non sono previste precipitazioni degne di nota. Temperature in ulteriore rialzo, minime tra 17 e 21 gradi, massime con punte di 34 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso splenderà il sole, il cielo sarà limpido, sgombro da nubi solo con qualche locale addensamento. Temperature minime sui 19-20 gradi, massime intorno ai 28-32 gradi.
Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo un'alternanza fra sole e nubi. La probabilità di temporali rimarrà generalmente bassa. Temperature minime intorno ai 19-20 gradi, massime sui 34-35 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Ad accogliervi sarà Conegliano.